Ora si cambia assolutamente genere, si resta nell'ambito del capolavoro perché è sempre un film italiano ma appunto di tutt'altro genere e tra virgolette consiglio a tutti la visione, per gli amanti sempre del genere, insomma si tratta della colonna sonora di Profondo Rosso, del gruppo dei Goblin, capitanati da Claudio Simonetti Eseguiremo i due temi principali, la filastrocca di Natale, che per chi ha visto il film era quella scatenante del Raptus e non aggiungo altro, e poi appunto il tema notissimo di Profondo Rosso È bello sapere che questa colonna sonora vide la partecipazione abbastanza importante di uno, se non forse il jazzista italiano forse attualmente insieme a Enrico Rava più importante che l'Italia abbia potuto partorire è Giorgio Gaslini, musicista veramente poliedrico, un polistrumentista, un conoscitore di musica immenso e per chi ha avuto la fortuna di vederli in concerto anche un vero animale da palcoscenico Il primo tema, la filastrocca diciamo, è proprio sua mentre nella seconda ha messo mano all'arrangiamento, anche se il tema principale è dei Goblin Il primo tema, il primo tema, è proprio una cosa che si chiama Grazie a tutti. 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 Grazie.